Grazie a tutti Questa è buona Questa è buonissima Forte Questa è dentro giusto? Sì E' difficile Qui hai avuto il braccino corto però Chiudila vai Chiudila vai Siamo più in tre parti Buono 5, 6, 7 T'ho guffato scusa T'ho guffato Vai Diego Bravo Diego Va bene Vai Ragazzi consiglio che questa buca Ci ha delle pendenze stranissime Quindi anche da un metro Non va dato nulla Pesco Bravissimo Bravo Il video promozionale Questa è per te Albe Vai Quindi va nell'acqua Via Qui va nell'acqua E' forte Leggero Troppo forte Perfetto Perfetto Se non va fuori di qua Questa è perfetta Questa è perfetta Troppo forte Troppo forte Bravissimo Grande Dario L'hai ripreso Certo Certo Buona Santa bandierina Bravo No gira Gira Bravissimo Uguale Sì sì C'è Un po' forte Un po' forte È la fortina anche questa Però Bravo Gravissimo Grazie a tutti